Poi devi discoteca e prendete queste serate dove tu entri, comincia a bere, bevi, bevi, bevi e poi non capisci più niente Oh compa ma dove sei stato qua la festa è troppo bella Compa le mi abbiazzato con una, a chi se non voleva mi cominciava a prendere l'ha tombolata Finchia io c'aveva uno un piscicato un nuovo parabezza per la palla a doma vita e dice chissà Ne a te Se vede responsabilmente Responsabilmente